Rinnovo del contratto, più sicurezza rispetto al Covid e maggiori assunzioni sono le rivendicazioni dei sindacati della pubblica amministrazione. Oggi sciopero con polemiche perché durante la pandemia per i comparti sanità, enti locali e funzioni centrali che nelle Marche coinvolgono 32.000 lavoratori. Cesarina Trillini. Noi rivendichiamo assolutamente il ruolo che i dipendenti pubblici hanno avuto in questo periodo, non sono mai fermati, hanno sempre garantito i servizi e anche stamattina moltissimi nostri colleghi sono in ospedale a dare servizi ai cittadini. Proprio il comparto della sanità pubblica è uno di quelli oggi in sciopero insieme ai dipendenti delle autonomie locali, e dunque comuni, province e regioni, e a quelli delle funzioni centrali, e cioè organismi statali e ministeri. Al centro della protesta il rinnovo del contratto. Parliamo di 70 euro lorde, non più dei 107, dalle quali appunto togliendo indennità di vacanza contrattuale e l'elemento perequativo arriviamo a 30 euro lordi, quindi cifre assolutamente insignificanti rispetto alla fase. Manifestazione stamane davanti alla prefettura di Ancona dei sindacati che respingono l'accusa di aver messo in campo la protesta in piena pandemia. Al centro delle rivendicazioni, spiegano, non c'è infatti solo il contratto, ma anche più assunzioni, nodo precariato e maggiore sicurezza proprio per affrontare il Covid. Tolte alcune assunzioni riferibili al solo MEF, al Ministero dell'Economia e Finanze, per il resto non abbiamo nulla e noi abbiamo un estremo bisogno di ringiovanire gli organici e di rafforzare la pubblica amministrazione in questa fase. L'altro elemento è quello della sicurezza. Noi ancora non siamo in grado di dare le adeguate dotazioni agli operatori, non soltanto quelli della sanità, ma degli altri comparti. I nostri dipendenti pubblici sono vittime di aggressioni. C'è il 75% degli infortuni sono da Covid e quindi a noi non solo il personale sanitario, ma tutto il personale anche della pubblica amministrazione in questo periodo non è privilegiato.